Eri tuo e niente più. Eri miele e fiele tra le dita, nei giorni miei di sole e fresche primavere. Eri luna e sole nei giorni di quiete e calma estate. Eri tempesta e calma nei giorni miei dell'albero piantato nell'autunno improvviso. Eri vento, eri sassi legati ad ogni mio ciglio nero, nero come la notte, nero come la morte, che batteva contro me, forte come un morso nell'anima. Eri senza cuore, come un cammino spento. Eri solo tu e niente più.